Beh Guarda che è libero Ah Dai Ah no, mi sto sudando le mani Venga Repressionations Oh si Acqua everywhere Sono morto Che odio Ma perché Ma se l'ho salvato Perché mi vuole uccidere Mamma mia Non voglio morire Non voglio morire Che casino Che casino Che casino Non voglio morire No Mi ha sparato verso il basso Peccato Che spettacolo Che spettacolo Sto qua Che figlio Se ne vado a cagare Spara mio ragno Sì perché mi sta uccidendo Se l'ho aiutato Quest'albero maledetto Alp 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 Su Vai Shoot me Hit me Vai Pim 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 Ecco L'esperienza Già così Mi risulta difficile Da recuperare No Su vai Su vai Su vai Su Ho capito Mast I cazzi No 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 Spara Mamma mia Mamma mia Sto sudando Freddissimo E questo come lo faccio Ora qui Vai Corri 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 Ciccia Corri Non è vero Non è vero Non è vero No sono morto Peccato Alla fine Cavolo che quadrone Fuga terribile Spavendosevole Sparami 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 Via Con il Sparami Sparami Posso usare quello No Fa questo No Sono morto Sì Sono morto Sì Vieni Sono stronzi Vai su Vai su Signorina Questo quadro è fighissimo È proprio difficile Dacci su Il Wow Mamma mia Su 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 Shoot me Shoot me Voglio essere sparato No Ha laggato mica Se lagga ora è finita Se lagga ora è finita Shoot me Oh Oplala Bam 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 Quello lo prenderei ma No Non accadrà Oh Dovevo aggrappare quello Oh questo quadro è fantastico ma è difficile signorii Difficilissimo Tutto in volo Mamma mia L'ho fatto almeno dieci volte Ovviamente poi ci sono pure i mostri Oddio servono i mostri eh Non quelli che saltano Servono i mostri che sparano Sparami Grazie eh Hoppa Shoot me Shoot me Shoot me Shoot me Stumf Vai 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 Oplala Non so se ci sono punti nascosti e segreti questo quadro Se ci sono Non li prenderò mai Babà Sicuramente non ci saranno Salta sulla piattaforma E piglia il colpo Su No Male male cane Male cane Male cane Oplala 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 Pim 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 Questa quadro è veramente Ah Figo E la musica è fantastica Il problema è che Devo avere una coordinazione perfetta Perché devo beccare tutti i colpi Dei tizi per saltare Altrimenti sono morto Perché quell'acqua mi fa del male La signorina è idrofoba È idrofuga Salta da qui Salta qua Colpetto Vai grazie Vai grazie Grazie Se non fosse per te Non so come far Gira da qui E giù Altro colpo Colpo E sale E destra Salvatore provetto Vai a cagare No Ho perso la gra Ce l'ho Gesù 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 Sparami Sparami bene Sparami Sparami Mamma mia Sparami Voglio morire Oddio Oddio Che tantissimo Che cos'era Quel quadro Come ha fatto L'uccello nero A prendere Quella cosa L'acqua Eccolo Pari del diavolo Mi ha bagnato il letto Calma Calmina Ci c'è No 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 Please No Non Eccolo Non Ah mi ha tirato dentro dello scimmietto bruttino Questo è uno dei boss che ho combattuto Prima che finisce il Prima che insomma Quando il suono non c'era E mi ha salvato ora dalla Dalla corvaccia maledetta Ok Il elemento a vento devo sbloccare Ok Ma se mi tuffo in acqua Ah ora posso notare Wow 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 Ok quindi insomma So che posso farlo Quindi anche tutte le acque che stavano qui suppongo Di poterle attraversare per eventuali Stanze segrete Ok Direi che salviamo Grazie a tutti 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 Grazie.